Salmo 29 Salmo di Davide Date all'Eterno, figliuoli dei potenti, date all'Eterno gloria e forza, date all'Eterno la gloria dovuta al suo nome, adorate l'Eterno con santa magnificenza. La voce dell'Eterno è sulle acque, l'Iddio di gloria tuona, l'Eterno è sulle grandi acque. La voce dell'Eterno è potente, la voce dell'Eterno è piena di maestà. La voce dell'Eterno rompe i cedri, l'Eterno spezza i cedri del Libano, fa saltellare i monti come vitelli, il Libano e il Sirio come giovani bufali. La voce dell'Eterno fa guizzare fiamme di fuoco, la voce dell'Eterno fa tremare il deserto, l'Eterno fa tremare il deserto di Cades. La voce dell'Eterno fa partorire le cerve e sfronda le selve, e nel suo tempio tutto esclama gloria. L'Eterno sedeva sovrano sul diluvio, anzi l'Eterno siedere in perpetuo, l'Eterno darà forza al suo popolo, l'Eterno benedirà il suo popolo dandogli pace.